cogliono più l'occhio che i scoppiettati. Cioè, gli occhi secchi sono peggio dei scoppiettati, fanno centro, raggiungono l'obiettivo più come farebbe un colpo di scoppetta. Sono gli occhi secchi, quelli che portano il malocchio, la iettatura. Ma contro la iettatura c'è un ritornello infallibile che riguarda naturalmente gli occhi. Occhi e malocchi e furticella all'occhio, schiatta la miria e crepano i malocchi. Beh, oggi parliamo di occhi e di occhi secchi in lingua napoletana. Quando uno guarda tante cose e poi non ottiene niente, ha fatto occhi, china e mano vacante, che deve fare insomma? Masta occhi, maste capocchie. C'è uno che fa le cose a occhio, senza precisione, senza fare delle misure precise, è una cosa fatta a occhi e naturalmente fa un cattivo lavoro a occhie. Ma chi invece mi ha fatto a occhi, mi ha fatto sotto all'occhio, come devo dire, mi ha fatto rinda all'occhio, è colui che ha ingannato la mia sorveglianza. Io lo stavo guardando, ma lui mi ha fregato sotto agli occhi miei. Ma dai per favore un occhio, mi dai per favore, mi controlli un attimo il bambino oppure la macchina, dammi un occhio. Chi ha lo sfarfallio davanti agli occhi, che ne so, a volte succede, chi le tiene il palummello innanzi all'occhio. Quando invece uno si innamora, ecco, una donna bellissima si innamora di un uomo brutto, che le tiene felli di prosciutto innanzi all'occhio, quando invece è proprio bruttissimo, bruttissimo, che le tiene due felli di carne innanzi all'occhio. Chi porta gli occhiali è quattro occhi. Lo strabico, chi le tiene l'occhio storto. Poi a Napoli teniamo l'occhio ammarrato, che gli occhi gonfi, gli occhi tumefatti, l'occhio carragionate, come nella canzone dell'avvocato Falcone Fievi, dedicata alla sua Concetta. L'occhio assassino. Sono quegli occhi di una donna passionale, bellissima, che ti uccidono col solo guardarti. Due occhi a oliva, due occhi neri, grossi, profondi come due ulive nere. Se uno fa più cose contemporaneamente, con occhi frio pesce e con nato guardat, se uno è caduto in rovina economica, non te ne manca l'occhio per chiagnere. Gli occhi c'entrano sempre. Che ne so, se una donna viene desiderata, che le sa, sta mangiando con l'occhio, sembra che se la stia addirittura mangiando. Fa l'occhio a Zannariel, se gli fa un cenno, un occhiolino, insomma, un cenno di positività che accoglie la sua proposta, dal latino c'è cinnum, che significa appunto cenno, quindi ammiccare. L'occhio a Zannariel è quello che sta ammiccando. Uè, qua qualcuno mi ha pigliata a occhio, in dana vutata l'occhio, ha vista morto con l'occhio. Oh, e luatemi l'occhio a culla. L'occhio nella lingua napoletana, l'occhio napolitano. A Napoli ogni giorno c'è sta cosa fa e allora ho pensato di fare un libro, Napoli 365, che ogni mattina ti suggerisce dove andare, cosa celebrare e che cosa fare. Insomma, un libro da tenere in gabinetto e studiare, perché si sa, nessuno nasce imparato, a cantata villa.